Stai usando i generatori per farsi uno scudo d'energia. Devo farli fuori. Time Square deve essere la radice del problema. Come nel senso? Vai verso la luce, anche se sai che ti inciderai! Sei inutile o abbastanza idracia da riduzzi a un culo di cene. Non importa nessuno! Beh, presto importerà a tutti! Mi stai coprendo il diritto! Non sarò un certo io a me! Mi stai facendo arrabbiare! Ultima possibilità! Battete! I data sono tutti senza speranza. Vandi a essere contento e chiesto di almeno però. Devo scappare, Barma! Adesso, fuori! Non, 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 non! A te Spider-Man, credo che ti schiacci No, no, non mi lascerai più nello scontato, mai più Tanti saluti al campo di forza, ora devo muovermi Lo riconosco, ma che cosa gli è successo? Ti avevo detto di non venire, ma adesso è troppo tardi Hai qualcosa di familiare? Max, dillo Non ti ricordi nemmeno Tu hai detto che dovevo essere i tuoi occhi e le tue orecchie Che lavoravamo insieme Ora ricordo, l'ho detto e lo intendevo Bugiardo, tu mi hai abbandonato Mi hai lasciato in quel posto Mi hai lasciato soffrire Tutto solo al buio Max, non so cosa ti sia successo Se ti sei soffrendo Ma non posso aiutarti se non hai utile Non mi importa Ho vissuto nell'oscurità E a nessuno importava Ora saprete tutti che effetto fa I cattivi sono ovunque, Max Mi dispiace per quello che ti hanno fatto Ma non è una scusa per diventare uno di loro Per essere un uomo elettrico Sei abbastanza scarico All'inizio mi dispiace Non mi piaceva per te Adesso non più Despergo cosa vuol dire soffrire La scorsa sismica unisce sempre la gente Sul panunito Non mi farò rimandare In quel maledetto posto Senti, lo so che stiamo combattendo Ma mi ricarichi il telefonino Qualunque cosa ti sia successo ti ha dato la testa Ma c'è chi può aiutarti Pusti dove puoi andare No! È quello che diceva l'Ito Senti, segnendo solo fatto del male Martio! E lo so che mi notassero Beh, ora mi noteranno Illuminarò la rossa E il terreno E il terreno Sono non il buio Hai seri problemi di autostima o sbaglio? E il terreno E il terreno E il terreno E il terreno Non ce lo permetterò Non mi farò richiudere a Ravencroft A Ravencroft Max, ti ho appena scoperto cosa stanno facendo Smetti di combattere con noi Di alla polizia cosa stanno facendo Insieme possiamo fermarci Lancia ragnatele disattivati Devo stare attento No, ma non è Per essere un uomo elettrico sei abbastanza scarico. All'inizio mi dispiaceva per te, adesso non più. No, sta diventando buio! Mi dispiace per quel poveretto, era una vittima. Se quello che ha detto del Ravencroft è vero, devo trovare un modo per fermarli. La Oscorp fa grandi donazioni, forse Harry può aiutarmi. Signor Osborn è vero, Fisk compra azioni della Oscorp per avermi il controllo. Finché c'è lei però sono certo che potremo fermarlo. Certo, finché ci sono io. Ecco la formula del Sierarachnide di Richard Parker. Quando è stata usata ci sono stati effetti collaterali. Più gravi della morte, correrò il rischio. E ora fuori! Dottor Kafka, è normale che succeda. No, no, adesso basta. Sì, spero cheily di farlo. Sì, spero che